Ma che bellino, cano emico, che bellino? Dammi un bacetto, dammi un bacetto! Dammi un bacetto, si bello per me, si bello per me, si troppo bello, che schifo, oh, che so sti bacetto mooc? Oh, oh, struts. Non c'è 22. Dico che non ho parole. Che è successo? Che giuro? Cioè, hanno quintato i due di noi, io veramente non so se sbattermi la testa contro il muro o a prendermi i chiselati in facce. Io ti giuro, non so più, ti giuro che ho troppo visto, eh, quinto, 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 quinto basco, basta, io spacco la treia. Puttana troroia! E niente andiamo al liper Questi giocano a cesso Guarda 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 ma guarda lì non fanno Se non rompiamo la botta ma ti giuro bestemmio così forte Oddio perché sento tipo l'odore del sangue? Ah no è la lingua che mi sommorsicato Ti giuro no ha detto che cazzo Ah adesso sono loro che giocano in 3 Fili di puttana mi sta bene testa di cazzo Mamma mio Guarda Dio porco Non lo so se posso Eh si Eh ma Siamo 5 contro 3 5 contro 3 5 contro 3 Che cazzo ti rushi Ma guarda Guarda questo qua che Giondolo ha Guarda Rook Ah Giondolo sai quelli che ti mangiano i cosi Eh è bello Ma che testa di cazzo In canoni Dobbiamo ancora mangiare Cosa? Dobbiamo mangiare qualcosa E allora? Eh aspetta ci mi segui Tu mi stai dicendo che vai via? No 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 Stai scherzando? Tu rivai qua adesso non ti farai niente Devi mangiare qualcosa Non muori se non magi Per 5 minuti Ah ma devo mangiare No Ho fatto una chili Non ti trovo a tutti Sì è troppo forte Mamma mia Testa di cazzo Inutile di me Tuo padre Tuo sorella Tuo zio Tuo zia Tuo mamma Tuo pro zia Tuo pro nonno Tuo bisnonna Tuo pro nonno Tuo cugino Doobby snob Tua sorella Ok Ho visto Comunque c'è una sinistra Non per la telecamera di Valteria C'è la sinistra Cosa? A sinistra Qua a sinistra A sinistra A sinistra Me la vedi Dio porco però Eh ma io non voglio sporciarmi troppo Mamma mia Sei proprio ignorante Il personale ignorante A rainbow non ci stai giocare Non sai che tu non stai giocare Sei proprio ignorante Non stai zio No Ok dai basta